Lasciato questa notizia importante dando il nostro buongiorno a Yves Leroy di Le Parisien. Good morning Yves, how are you? I'm fine, thank you, good morning. It's a pleasure to speak with you. Just give me some minutes to translate what are we going to say. It's clear. Let's speak about Kalidou Koulibaly. We saw what you wrote this morning on Le Parisien. So we have some questions for you. For example, the fact that Kalidou Koulibaly is buying a house in Paris, which means for you? What means for you? It means he loves Paris, first of all, because we can't say that his transfer is done to Paris, but he would like to play in Paris, we think, and he has just bought a really beautiful apartment. The real estate agent told us it's not the kind of place you buy just to invest. It's the kind of place you buy if you want to live in. So it's a clue. It's a clue we would like to play in Paris for us. Let me translate. Abbiamo chiesto chiaramente dettagli in merito alla notizia di questa mattina. Eccola qua, la vedete scritta in francese su Calciopoli 24. Potete trovare la traduzione. Ad ogni modo, un immobile da 4 milioni di euro. Ci dice Yves Leroy. L'indizio è che sicuramente ama Parigi. Poi hanno provato ad approfondire la notizia, chiaramente hanno capito che al calciatore non solo piace la città, ma piace anche il PSG, il club capitolino francese, e per questo si va avanti alla ricerca di altre notizie, tenendo ferma sempre, secondo Yves Leroy, la concezione che quando si va a fare un investimento del genere, ebbene, l'indizio secondo lui è importante, non si va a comprare un immobile da 4 milioni di euro se non ci si vuole trasferire a Parigi. It is about the financial fair play of Paris. Can you explain the situation? The situation is quite good. There is no inquiry at the moment, but they can't do something crazy because they want to keep Mbappé and Neymar. If one of them leave, they will have a lot of money to spend. But if not, we are not sure they can spend, I don't know, 70 or 80 million on a defender. So that's a question for the next summer. Allora chiaramente ci spiegava Yves Leroy, in questo momento la situazione fair play finanziaria a Parigi non è particolarmente in bilico, vale a dire c'è una sorta di sì, è sotto controllo, c'è una sorta di serenità nonostante quello che stia succedendo al Manchester City, che credo possa fungere anche da esempio, ma questa è una mia considerazione personale rispetto ad altri casi in giro per l'Europa. Ci dice a maggior ragione se poi il PSG dovesse anche vendere uno tra Neymar e Mbappé, allora a quel punto avrebbe come dire, carta bianca anche dal punto di vista insomma formale, avrebbe soldi da spendere giustificati, come si suol dire, e quindi come dire, da questo punto di vista non c'è nessun tipo di problema. Assolutamente Vincenzo, non dobbiamo dimenticare quelle che sono state le gesta di Kalidou Koulibaly negli anni scorsi, però quest'anno non è stato un anno brillante da un punto di vista calcistico per Kalidou Koulibaly. Quindi volevo chiedere appunto al nostro collega invece fino a che punto a questo punto il Paris Saint-Germain è pronto ad esporsi economicamente per l'acquisto appunto del senegalese. Let's speak easily, Yves. Which is the price do you think PSG would pay for Kalidou Koulibaly in this moment? Because we have to say that this was not his best season since he's in Naples. To be honest, I really don't know. I really don't know. We know there were talks with Kalidou Koulibaly on last season on wages, for example. So, but it was Antero Henriquez talks, the former sports director, and we don't know if Leonardo is activating this transfer. Leonardo tells he's focused on this season, and he refuses in interviews to speak about next mercato. So I can't tell the price they could pay and the price they evaluate him.
Ci spiega Yves Leroy che chiaramente i discorsi tra PSG e Napoli non sono recenti, avvenivano già quando c'era Antero Henrique, quale direttore sportivo dei parigini, quindi all'epoca se ne parlava, chiaramente si parlava di cifre. Da quando è arrivato Leonardo, scusate, non c'è più questa chiarezza, diciamo così, non sappiamo al momento quale sia la situazione. Al momento l'ex Inter e Milan rifiuta di soffermarsi con i colleghi francesi, secondo quanto ci dice Yves, anche a microfoni spenti, quindi non rilascia input, non rilascia dichiarazioni in merito al prossimo mercato, quindi insomma ci dice onestamente in questo momento non saprei dirvi quale potrebbe essere l'offerta del PSG per Kalidou Koulibaly. So Yves, let's not speak about Koulibaly, let's speak just about a defensive player. How much in this moment PSG would play for a good defensive player? I really don't know because, as I said previously, it's important to say that the mercato won't be the same if they keep Neymar and Mbappé. If they keep them, I think they will buy less expensive players. I don't know, maybe as they did on last summer, 10, 20, 30 million. And if they sell one of them, one of Mbappé and Neymar, everything is possible, even spending 70 million on a center back. You know why I ask this? Because I am quite sure that even if this season was not perfect for Kalidou Koulibaly, I'm quite sure that Aurelio De Laurentiis will try to sell him for a very monster price. I think more than 100 millions of euro. That's why I was thinking about the possibilities of PSG. I'm not sure they will spend 100 million euro on the center back. It seems crazy, especially for a player that is 28 years old. Okay. So, Yves. Sì, io ne esatto. ho There is another question for you. So let me translate come dice il nostro Claudio Russo. E allora ci diceva Yves Leroy, neanche in termini generali, insomma, gli è consentito in questo momento di sbilanciarsi, anche se secondo lui questa, come dire, considerazione personale, in questo momento il prezzo di Kalidou Koulibaly, vista e considerata anche la sua età, non può essere, sarebbe molto fuori mercato quello di avere insomma un prezzo da oltre 100 milioni di euro, come in realtà era fino a pochi mesi fa. Quindi insomma secondo lui si andrà comunque verso una valutazione a ribasso rispetto alle cifre dell'anno scorso. Yves, just last curiosity for me, not about Kalidou Koulibaly. Do you think next season we will see again in Paris Mauro Icardi and Edinson Cavani? Edinson Cavani, I'm quite sure that no, because his contract is ended at the end of the season. And for Mauro Icardi, PSG say they have an option, they can take him. I was pretty sure he will stay in Paris 1 month ago, so I won't change my mind. I'm quite confident he will stay in Paris, even if the situation is not the best at this time. Ok, let me translate. No, per quanto riguarda Edinson Cavani ha detto no, non lo vedremo a Parigi l'anno prossimo perché è comunque in scadenza di contratto con i parigini e non rinnoverà il suo accordo con il Paris Saint-Germain. Per quanto riguarda Icardi invece ci ha spiegato quella che è la situazione. In questo momento il Paris Saint-Germain vuole tenere Mauro Icardi, ha un diritto insomma di riscatto con l'Inter e lui immagina che insomma anche l'anno prossimo Mauro Icardi sarà con la maglia del Paris Saint-Germain, anche se in questo momento ancora non si sta discutendo di questo che è l'accordo per il prossimo anno tra l'entourage dell'Argentino e appunto il Paris Saint-Germain. Tutto chiaro, quindi grazie Yves per essere stato oggi con noi. Merci beaucoup Yves. De rien, avec plaisir. Vraiment un plaisir pour moi aussi. Bye bye. Bye bye, ciao. Ragazzi, il Salutiamo, poliglotto non ci possiamo dai, fare nulla, ogni ce tanto- l'abbiamo solo noi!